Nel precedente video abbiamo illustrato i requisiti e la procedura per richiedere il contributo a fondo perduto, proporzionale alle perdite di fatturato tra aprile 2020 ed aprile 2019. Per velocizzare le procedure, l'Agenzia delle Entrate ha deciso di effettuare solamente delle verifiche formali sulle richieste pervenute e procedere direttamente con l'erogazione. Ne consegue che potrebbero venire accettate richieste con dati errati ed in caso di successive verifiche si potrà andare incontro a pesantissime sanzioni, anche sul piano penale. Se vi siete accorti di avere commesso errori ed il contributo non è stato accreditato sul vostro conto corrente, sarà possibile rimediare senza incorrere in sanzioni. Se la vostra precedente richiesta non fosse stata ancora accolta, è possibile rettificare eventuali errori inoltrando una nuova richiesta con i dati corretti. In questo caso la nuova richiesta si sostituirà alla precedente. Se la richiesta è invece già stata accolta, sarà necessario comunicare una rinuncia al contributo, sempre tramite la stessa procedura utilizzata per la richiesta, barrando però la casella relativa alla rinuncia. Per importi superiori ai 150.000 euro, la rinuncia deve essere comunicata via PEC all'indirizzo che troverete nel testo sotto questo video. Invece, nel caso in cui il contributo sia già stato liquidato, sarà necessario restituire l'importo indebitamente percepito maggiorato di interessi, con una sanzione pari al 100% dell'importo corrisposto. Intervenendo tempestivamente si potranno però applicare i criteri del ravvedimento operoso, riducendo così la sanzione anche in modo importante. Vi ricordiamo che lo Stato avrà ben 8 anni di tempo per verificare eventuali irregolarità e la sanzione massima applicabile è pari al 200% dell'importo erogato. Pertanto è assolutamente necessario conservare tutta la documentazione relativa alla richiesta durante questo periodo. Per ridurre la possibilità di incorrere in futuri e potenzialmente gravi problemi, vi invitiamo a consultare il vostro consulente di fiducia o, se siete nostri clienti, a contattarci in studio. Vi segnaliamo che dal 1 luglio 2020 sono vietati i pagamenti in contanti per importi superiori ai 2.000 euro e, se siete iscritti alla nostra newsletter, di prestare particolare attenzione alle scadenze del 30 giugno. Se avete dubbi o domande potete contattarci in studio, noi siamo qui per voi. La prima consulenza è sempre gratuita. A presto!